quala, vena, cicana. C'era tutta una generazione, tutta una razza di uomini investiti di una sinistra grandezza. Uomini vuol dire bambini di 10 anni. Andavano scalzi, coi tubi di tela a mezza gamba. Erano amici delle cose che esplodono. Bena era senza una mano. Erano avventurosi, empi, indomabili. Avevano in tasca ronchetti e coltelli. Giocavano a soldi, raggruppati sugli scalini della casa del fascio. E quella lì. Giravano, camminando con indolenza e come a malincuore. Cicana sapeva un numero infinito di bestemmie. Altre ne inventava. Una volta scommise di dirne 350, tutte diverse, una dietro l'altra. E vinse senza impegnarsi a fondo. Lo ascoltavano incantati. Era come una lauda pervasa da un vivo sentimento della natura e da un attento spirito di osservazione. Era di pomeriggio ed eravamo nell'angolo d'ombra dell'ultima casa verso il ponte del castello.